Oggi ci troviamo a commemorare una perdita profonda nel panorama cinematografico italiano. Nel cuore della notte, abbiamo salutato un gigante della recitazione, un uomo che ha condiviso il set con i migliori del settore. I cari amici Christian De Sica e Massimo Boldi hanno condiviso un messaggio toccante per il loro compagno di scena, il talentuoso attore che ci ha lasciato poche ore fa. Prima di immergerci in questo video, ti chiedo gentilmente di premere il pulsante iscriviti e di lasciare un tuo prezioso mi piace. Grazie di cuore. Luis Molteni, che avrebbe compiuto 74 anni a novembre, ci ha lasciati a Roma. In un'ultima magica esibizione sul grande schermo, possiamo ancora vederlo nel film Romeo e Giulietta di Giovanni Veronesi. Nato a Seregno il 5 novembre 1950, Molteni ha forgiato una carriera ricca di collaborazioni con giganti del cinema e del teatro italiano, Christian De Sica, Sergio Castellitto, Alessandro Siani, Leonardo Pieraccioni e molti altri. Dopo anni di carriera coronati dall'affetto del pubblico, la notizia della sua morte ha gettato un velo di tristezza. Le circostanze della sua scomparsa rimangono avvolte nel mistero. Luis Molteni lascia dietro di sé una moglie e quattro figli, e sebbene i dettagli sulla sua vita privata siano scarsi, il suo ultimo post su Instagram risale a dicembre 2023. Il suo profilo social è ora pervaso da messaggi commoventi e affettuosi da parte di chi lo ha amato e rispettato nel corso degli anni. Persino Christian De Sica, sulle piattaforme social, ha condiviso un ricordo intimo, sottolineando quanto si volessero bene. Massimo Boldi, anch'egli colpito dalla tragedia, ha unito il suo dolore a quello della famiglia, affermando: «Mi unisco al dolore della famiglia». Oggi, vogliamo ricordare Luis Molteni non solo come un grande attore, ma come un uomo che ha lasciato un'impronta indelebile nei cuori di tutti gli italiani.